Troie istituzionalizzate, troie dorate, troie potenti, troie col vestito buono, troie nel primo banco della chiesa, troie col vestito bianco al terzo matrimonio, troie dalla faccetta pulita, troie luccicanti, troie festanti, troie irritate, troie beatificate, troie infestanti, troie ubbidienti che hanno ubbidito, troie che ti mostrano il dito, troie prone, prostrate, inginocchiate, allarmate, troie nel palco d'onore, troie... troie che non temono l'orrore, troie che non sanno la punteggiatura, troie con un buon onore, troie con un altro nome, troie col tuo stesso cognome, troie che non sono bestie da soma, troie che ti fanno gli occhi dolci, troie che sono tenue e dolci, troie colonne del sistema, troie modello di una vita, troie con esperte dita, troie vispe, troie pagate, ripagate, malcagate, troie venerate, troie eclissate, troie potenti, troie padrone, troie buoni, troie degne, troie superiori, troie religiose, troie misteriose, troie forti, troie gioiose, troie pudiche, troie timorate di Dio, troie ci sono anch'io, troie che non sono io, troia... Gaudenti, troie rispettabili e rispettate, troie, convite, insperate!